Allora, può sapete, a sto qui non t'avvia stella, è l'ora di giocare. E l'ora non sarà Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allora, giochiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziarvi di essere con noi, non via stella, e mula giocare insieme, a Zabiantoni, a sapete, da un lunedì a venerdì, e mula giocare en coup due squadre. Salutiamo la socio Paulitech avec Alexandre Duffian, Sébastien Pédinellier, Michael et Goburu pour être chaque matin, on peut les applaudir, merci d'être là. Colleghi, mi parla di la socio Paulitech, cos'è? La socio di una socio per la scuola di ingegneri in Corti, che scuola di ingegneri per l'energia e il bastimento durevole. Dunque, lo scopo della socio è di fare girate e molte cose così, per dopo fare un viaggio per vedere appena ciò che si passa in altro. Ça fait de l'expérience. Et ti lascia Camanadino per la squadra di Falep Prévention. Vous pouvez applaudir Jean-Baptiste Salvadori, Marie-Paul Ficot et Annie Désert. Salute. Falep Prévention. Allora, Avalep è un associo che esiste dopo poco presso la cinquantina d'anni e che si occupa del lavoro di aiutare a gente che hanno bisogno, a gente che hanno difficoltà per campare e che le siano citelli, giovani o più anziani. E donc lavoriamo anche in scolare e anche in città di aiutare tutti questa gente che hanno masse difficoltà a campare meglio. Bello scopo, ringraziarvi. Potete sciaccamanadino la Falep. E continuate a sciaccamanà per chi di ora di salutare mes abiantoni a me, Patrizia Gatacega, salute. Salute a tutti. Salute. Che famo? Giochiamo insieme? Giochiamo, attacchiamo. Attacchiamo ancora raffica allora. Giusto appena per scaldarsi a te, Allora, ma cominciamo con la raffica, ma lo scopo di rispondere il più presto possibile, ben intesa. Quando è la risposta, paffa, sur le buzzer. D'accord? 20 punti. Se la risposta è buona, ben intesa. Se no, non da. Allora, cominciamo subito a cu. Sa prima domanda. Quale è un rancigone creato da Molière che usa nome ferma sinonimo di rancigume? Qual è un rancigone creato da Molière? Allora, la Falep. Harpagon. Harpagon, c'est la bonne réponse. Qui sono io, rancigone? Ça pose le base. Seconda domanda. Date un nome di un discendente di signore di Arroca che diventa viceré di Corsica in un 1418. Puissant seigneur qui devient vice-roi de Corse en 1418. Jean-Baptiste. C'est l'uccello. Come? C'est l'uccello della Rocca. No. Era Vincentello d'Istria. Oh! Allez, terza domanda. Come si chiama l'attrice americana che giocava il personaggio di Beatrix Kiddo, cognomata anche la mariée in i film di Tarantino? Kill Bill. Un nome dell'attrice. Uma Thurman. Monsieur est cinéphile et à bon goût, c'est la bonne réponse. Zideli, allez, ci ribigliamo appena, È normale, si principa assai così. Parliamo di sport e di meccanica. Parliamo di un giro di Corsica. Dunque, dindo a parte la prima prova speciale di un giro di Corsica di 2016. On le tient plus. Mi pare Acquadoria. Rive Sud. Bonne réponse. Attenti che sei veloce,
Allez. Cerchiamo un nome di un fiume maior che corre da sotto al ponte di Quebec. Ah! Ma qua ci è smontato un funzo, eh? Non riesce pas. Allora, l'associo chi si è svegliata? Saint-Laurent. Saint Laurent, bravi! Allora, attenti a. Secondo la carta vecchia di Tolomeo, di 2 secoli dopo Gesù Cristo, chi era un nome, il secondo secolo dopo Cristo, chi era un nome antico di città di Bastiglia? Un nome antico di Antico Agida di di Agida di Bastiglia. Montinon. Allora, come? Montinon. Montinon, di questa. Parfait, c'est parfait. Montinon, benissimo. E Montinon vi porta 20 punti, dunque avete 40 punti, bravi! E 60 punti per Valep, siete in testa per Rawa, potete sciacamana. E noi giochiamo a Varia Via. Allora, Varia Via, voglio lavare un po' di domande, e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Allora, scegliete tra queste 3 proposte, e poi se la risposta è buona, 20 punti, ma se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. È chiaro la fa? E ora comincia anche la socio Paulitec. Allora, ascoltate la domanda e poi dopo le proposte di Patrizia. Come si chiamava il tribunale di Pasquale Paoli che giudicava affari politici e criminali? Allora, si chiamava Aroda o Malus o il tribunale. Aroda o Malus o il tribunale. Riflettete appena. Je sais pas. Comment s'appelle le tribunal de Pascal Paoli? Allora, Aroda Au tribunal. Malus o il tribunale. tribunale. dirà troppo semplice, Yeah. No, dirà Aroda. Aroda dunque creato da Paoli nel 1755, non confonde mica con Aroda romana, che ella giudicava affari religiosi. Qui si trattava di politica e di criminale. Ecco, allez. Tocca a voi. Chi è, non mi sembra assai semplice questa qui, chi ha nazionalità dell'armata che difende il Vaticano? Tra Allora, tra l'armata italiana, a spagnola o a svizzera? L'armée italienne. L'armée italienne qui défend le Vatican. Suisse, la Il y a nationalité des- de l'armée italienne qui défend le Vatican. Suisse, italienne ou espagnole? Bah, c'est suisse. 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 allora, Svizzera. Svizzera, a Verdia Svizzera, a Verdia Babale, ma sapete chi c'è stato prima di Saverdia Svizzera? A Verdia Gorsa, Babale, Ivio Pasquale a Giramenta, Cusa Soggio. In 1662, disgraziosamente, c'è stato una zuffa tra Saverdia, Babale e Gorsa e a Verdia l'ambasciata di Francia in Italia. E dunque qui a Brescione è stata messa da un re Luigi XIV o Baba perché lui cambia a Verdia perché ci sono stati i morti. Dunque è smarrita a Verdia Gorsa così, da dire rimpiazzati dai svizzeri. piccola pezzetta di storia. Se come ça, Sapientone 20 punti di più. Allez, in che paese un con l'amica o fiume Mekong? Allora, a Malesia, a Birmania o a Ghina? A Malesia. Ouais, je pense. Allora, riflettete, dunque riflettete. In due un con l'amica o fiume Mekong, a Malesia, a Birmania o a Ghina. Allora? A Malaisie. A Malesia. Bravi, Risposta ona, bravi. Parliamo di poesia e di canto. Ascoltate bene, qual è l'autore di sti villari? Dimmela tu, o militare,
tu chi ha stato No, registrato allora aspettate, continuate perché continuate perché vi siete sbagliati. Che dici tu, Dimila tu, uomo di Attara. di Attara. Tu, radiganutata, o faro di sottomissioni che pesa in codo a te. Allora, seria Rina Dugotti, Domenico Dognotti o Saverio Valentini? Penso che deve Saverio Valentini. Per chi? Così, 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 mi pare. così. C'est la bonne réponse. Allora, come conoscete a Saverio? Conosco così perché è abbastanza assai conosciuto Saverio, donc bon, voilà, l'ho conosciuto Conoscete così. il disco, E allora? voilà, conosco il disco, dico. A strada la band Voilà. dove è stato registrato su A te pratendo. Ecco. Bon, la socio. C'était sempre un coup 40 punti, eh? Rien n'est joué, rien n'est perdu. C'était sempre in testa un coup 120 punti, bravi, siete in testa. E a sto qui, sapete, non c'è mica scuola. Non c'è mica scuola, sto qui. Non. C'est pour ça qu'on va saluer, ils sont dans le public, les élèves de l'école élémentaire de Candia. On peut vous applaudir, merci d'être là, j'espère que vous passez un bon moment avec nous. Et vous jouez avec nous aussi, en quadrapula. A trappola, domande preparate da squadre, dunque 40 punti se c'è una risposta buona, ma se la squadra si sbaglia e quello che è scritto a domanda si piglia 20 punti. Di cominciare con quelli che sono in diretta per ora, e assai lungo io, eh? Alors, oh no. Mi ci vuole 3 giorni per leggere sta affare, io... Bon, buona fortuna con tunque, eh? Allez. Appena di calcolo, se noi voltessimo a Uvranco, sapparia di fare a conversione o no? Allora, per un detto, sapendo che 10.000 franchi sono poco presso 1.525 euro, se voi trovate 2 biglietti di 500 euro, 2 di 150, 5 di 100, 2 di 20, 1 di 5. Quanto euro faccio dunque quanto franchi? Merci. Hein. 2045 euros, ça fait combien en francs? 2045 euros. Divisé par 6. Alors, 2 billets de 2045. 500. 2 250. 2000 euros, ça De- fait 2000 euros, ça de- fait 150 1300. 5 200, je les avais oubliés ceux-là aussi. Hein. Attends, il en avait oublié. Quanto? 2 de 5. 20 et 1 de 5. 1005, ça fait. Ti ne smentigati di chi? Ah ben c'est bon, je les ai tous dit. Hein. Allez, on était à... 1350. Voilà, donc en fait, je m'en fous complètement du chiffre, parce que des billets de 150 euros, il n'y en a pas, ça n'existe pas, voilà. Ah, tout ça pour ça, merci. Hein. Ça s'appelle une trappola. Ma aspettate Laurentiso che va brighedia. Oh là là. Se avete una macchina che vi fa i biglietti 150 euro. Ma tu a me fiassi, quando c'è un ritratto di Patrizia o di Laurent, dans tout biglietto. Non, mais c'est pour les trois, et bien, TV. Hein. C'est bon au droit, bro, hein. Voilà, c'est simple. Oh. Allora. A qualche ora vicino. J'aime bien aussi. A che data precisa il secolo XIX ha cominciato in un paese di Zuani. Zuani. A un'epoca d'ore, hein. Allora, ribigliamo, hein. À quelle date exacte et à quelle heure, à quelques heures près en tout cas, hein, le 19e siècle a-t-il commencé à Zuani? Quando è cominciato il XIX secolo in Zuani? Esattamente. Allez, vediamo qualche ora di... Alors, une réponse. Les janvier à 2h. De quelle année, s'il vous plaît? 1900. Non, c'est le 19e. Je peux avoir une réponse ou j'y vais? Non. Alors, une date. Le primo di gennaio
19esimo, E di 1801. No, 1800. 1800 Bravi, 1800 1800. 1800 1101. 1800. 1800. Bon, je fais Mais quoi comment alors? E uno hanno detto, 1801, dopo l'avevi... No, diebè. Et dai, c'est colpa me. Bon, on la donne, allez, ça va. Bon, sono ingénieur, hein. Le calcul s'affuse, hein. Alors, bon, in tutti i casi avete preso qualche punti, hein. Sentiamo, 100 punti, bravi. Volete sciacamana. E per les mots, on est à 127 sembri in testa. Tutto va bene. Allez, l'affare restrinta, giochiamo ora o sciapacapo. Chapacapo, une énigme, 5 indices. Premier indice, vous avez la révélation. Paf, vous faites la différence, 60 points. Et puis chaque fois qu'on vous donnera un indice avec Patrizia, on enlèvera 10 points à chaque fois. Et Moula Circa, bon, c'était une idée, vi pulete sbagliare, hein. Bon. Ma c'était une idée, pitié, e poi fate a vostra proposta. Allora, cerchiamo un personaggio che è un personaggio contemporaneo. Ecco, il primo indizio. Sono nato in Alemania in 1948, ma adulto serve a Francia, che se ne vante ancora. Chi si ne bente Bente ancora. Elle s'en mord encore les doigts, c'est ça, c'est la traduction. Yeah. In 48 è nato. Cercate un personaggio. Continuiamo. Un altro indizio. Indizio lui, ha conosciuto l'oro e a genera, e meditato sta frase di Shakespeare. Ci sono die maree in tutte le cose umane. Ci sono maree in tutte le cose umane. J'ai connu l'or et la cendre, médité sur cette citation de Shakespeare. Il y a des marées dans toute chose humaine. Allez, terzo indizio, 40 punti. Un mio patrone è ultato da un paese di morti, ma a me a Corsica m'ha dato la salute. Mon patron est revenu du pays des morts, mais moi, la Corse m'a donné la santé. Mi piace assai qui sull'indizio, eh? Sei interessante. Manco un'idea. Continuiamo. Allez, un altro indizio. Allez, indizio 4. Certi, si ne sorrisi di me, ma non ha paragonato a Johnny quando lo cantava. Allumez le feu. On s'est bien moqué de moi en me comparant à Johnny Hallyday quand il chantait Je le fais Quand moins il bien que Allumer le feu. Je le fais moins bien que Patrizia. Pas de proposition. Encore. Alors, ouais. Michel Mallory. Michel Mallory. Allumer le feu. Non. Non. E Allora. poi Michel Mallory non è mica nato in Alemania. Voilà, sono No. mica, donato. Ha avuto la Francia con questa canzone, può darsi, non si sa mica. Bon, l'ultimo indizio, pour 20 points seulement. Bah, d'après sa mère, elle était la 3. Hein. L'uomo che ci vuole, a un logo l'uomo che ci vuole, a un logo che ci vuole. Avevo da essere, ma non si è anche capito se l'era in Corsica o in prigione. L'uomo che ci vuole, a un logo che ci vuole. Ce devait Ah oui, être ah oui, c'est l'homme que- qu'il faut là où il faut. Certains n'ont pas compris si c'était encore son prison. Ah ouais, pour la bête. Infine. Allumer le feu, oro e cenere. Allora, Bonnet. Bernard Préfet Bonnet. Ouais. E anche assai, diello. Allora, Bernard Bonnet.
Nominato brevetto Igor Sigan in 98, da Chevènement, sotto un ministro Chevènement che lui aveva detto che dire all'uomo che ci vuole, andò lo ci vuole, all'uomo che ha situazione, d'altronde che è stato conosciuto, aveva acceso un vogo e messo un voga e... Paillotte, Paillotte, brûlez la I paillotte. Montini hanno fatto una canzone, dunque bella sicura, allora tutto questo si ridrò due mesi in prigione, in abrigo di salute, in VIP bella sicura, e ora si go e a sorella ritirata tra mezza i suoi, Ecco, pagato come lo ci vuole. allez, 100 punti. Palla Socio, Paolitech, bravi, e 140 punti per Falep Prevention, Puletti Sciacamana, Nanzuli Diuga, all'ultima prova di Sabi Antoni e Sada Diugawa, Vittoria. A Vittoria e Sada Diugawa, un quadrata cega. De la chanson, de la musique adoucit les mœurs, le titre de la chanson, le nom de l'interprète, dès que vous savez, vous appuyez. Pigliati 10 punti, ma se vi sbagliate, vi gacciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, ci vuole essere assai veloci, ma ci vuole arrivare appena, non ci vuole mica sbagliarsi. Per revenir, allez, ascoltiamo un primo ritaglio. Je suis arrivé un beau matin du mois de mai, avec à la main des beignets. Jean-Baptiste, Michel Sardou. Michel Sardou e ancora canzone di La folle du sergent. La quoi La femme du sergent. La folle du sergent. La folle du La sergent. folle du sergent. Non, la folle du sergent, c'est dans le refrain. Mais le titre, Non. c'était le rire du Mais sergent. on Eh est non. mica la folle du sergent, dit la folle du régiment. Dis donc la folle du sergent. La folle du sergent. Allez, un altro ritaglio. Ça, c'est Bruce Springsteen. Bruce Springsteen. Springsteen. Allez, furia. Alors, Jean-Baptiste, Allez, oh. Springsteen. Springsteen. Oui, c'est lui. Et la canzone, Adieu. Comment c'est le film sur le sida, là? C'est Bah quoi? oui, Philadelphia. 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 Bon, ne un pezzetto di titolo, Philadelphia. Philadelphia. Udemo o no? String. Yeah, capito. Allez, on l'accorde. Streets of Philadelphia. Il y avait... Ah, d'accord, ils avaient la référence, le titre, le Oui, film, ça c'era va. tutto. Hein. Film tutto. Allez, surprise pour le quatrième. Quantum. On come babbo ne eravamo come nato. Allez, Jean-Baptiste. Jean-Baptiste conosce la musica? No, no, mais... Allora. Johnny Clegg. Johnny Clegg e la canzone? La canzone... Ah no. Cioè due. Ah, basta. Di sicuro. Asimbo Nonga. Asimbo Nonga. Oh. Johnny Clegg, un Zulu bianco, E giovani o no, quando è morto a Mandela, tutto il mondo ha cantato questa canzone, Asimbo Nonga. Allez, un altro ridaglio. C'est du XXe siècle quand même, hein. Le Clash. Alors, la Falep, mi dici The Clash. The Clash, c'est bon. Et au titre? Rock de Yeah, la Giuntesa. Comme Rock the Gaspard. Rock the Gas. Rock de Casbah. The Casbah. Allez, c'est la bonne, c'est la bonne. Faites-moi plaisir, prenez la main là-dessus, mais là, il va falloir continuer la chanson. Allez, ascoltate. Un singe, une guenon, des éventails. Et tous les souvenirs musique, c'est ça que de non. Shanghai. Pam, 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 pam. Les yeux Yeux noirs qui me donnent la frousse, t'es comme la brousse. T'es navigateur. Et voilà. Et pitié De de... mon navigateur. Ils n'étaient pas nés, mais ils la connaissent. Moi, je dis oui. Bah, Allez. oh, oh. Moi, je dis oui. Hai visto come lo cantava, Che bella voce. E ne siete a 130, Puletti Sciacamana.
Ma Diafalep chi vince stasera sono i nostri Sabientoni con 140 punti. 10 punti appena, bravi. E dunque, è logico che a stora qui facciamo i regali per tutto il mondo. Cu Aflac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco, è così che con Patrizia ci non demmo. Allora. Bravi e due belle squadre, pure ti sciacamano attorno i nostri Sabientoni di stasera, Rafalep. Poi Dio, forse ci ritroveremo. E a ringraziare il pubblico di noi, allora, da qui una stondetta di informazione, non ta via Stella. E noi ci non demmo, va Giulietta, lì. Ciao. Buonasera.